I bambini li ho visti, stanno tutti bene, ognuno a mostrare la piccola botta che aveva preso, e viva Dio, cose che non dovrebbero succedere, però ecco, ripeto e ribadisco, fortunatamente non è successo nulla di grave. Lunedì mattina Luca Callegaro, sindaco di Arqua Petrarca, è salito sullo scuolabus insieme ai bambini che venerdì pomeriggio sono rimasti coinvolti nel ribaltamento del pulmino guidato da un autista ubriaco. Ancora impauriti ma consapevoli di essere stati, pur nella gravità del fatto, molto fortunati. Il primo cittadino del comune dei Colli Euganei ha deciso di accompagnarli per dar loro un po' di sostegno. Era giusto che ci fosse una figura che gli dava un attimo di garanzia, una figura che conoscono, perché io ho sempre avuto un rapporto molto diretto con tutti, essendo una comunità piccola, avendo un rapporto molto diretto quasi con tutti i bambini. L'autista, arrestato poco dopo l'incidente mentre stava scappando a piedi, aveva precedenti per guida in stato di ebbrezza, lesioni e violenze. In tribunale si è svolta nelle scorse ore l'udienza. Il giudice ha convalidato l'arresto ma ha disposto che Denis Panduro venga rimesso in libertà con la misura cautelare dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Intanto l'appalto alla cooperativa SEAF, che gestiva il trasporto scolastico, è stato revocato. La situazione ora non è semplice, sono coinvolti anche altri comuni, Cinto e Baone, che usufruivano dello stesso servizio. Con questa ditta noi era anni che lavoravamo e non abbiamo mai avuto problemi di sorta. L'ultimo mese purtroppo era stato istituito un autista, era arrivata questa persona, adesso stiamo contattando delle altre ditte, vediamo un attimo, hanno dato la disponibilità, il massimo impegno. Non è semplice perché dovremmo andare a trovare praticamente 6 pulmini con 6 autisti e quindi adesso la cosa in questa settimana spero veramente di risolvere anche questo capo che vabbè è da risolvere. L'autista era stato assunto solo un mese fa dalla cooperativa, che si è giustificata sostenendo di non essere obbligata a controllare la fedina penale di ogni dipendente.